Il Mojoka, il festival degli artisti di strada che si svolge a Mojo della Civitella, ha ottenuto un importante riconoscimento dal Parco Nazionale del Cilento e Vallo di Diano. Si tratta del patrocinio morale assegnato a manifestazioni e iniziative di particolare straordinario ed alto valore culturale. Il festival, giunto alla quarta edizione, è organizzato dall'omonima associazione, costituita da giovani cilentani e nata proprio con l'obiettivo di realizzare una rassegna annuale di artisti di strada a Mojo della Civitella, facendo dell'antico borgo lo scenario che ospita spettacoli itineranti. La rassegna si svolge durante il periodo estivo e più precisamente durante l'arco di due serate, che cadono nella prima quindicina di agosto. Al festival, da due anni, è affiancato il concorso fotografico Scatta Mojoca, che coinvolge fotografi professionisti e non. L'iniziativa, oltre a raggiungere risultati copiosi di affluenza, la scorsa edizione ha avuto 15.000 presenze, si configura come la possibilità reale di rendere il cilento crocevia di artisti provenienti da tutto il mondo. Una grandissima conquista, soprattutto morale, perché dà tante soddisfazioni e riconoscimento all'impegno che noi, pochi ragazzi, mettiamo nell'organizzazione della manifestazione.